Allora, io vorrei rispondere con questa breve presentazione a due domande. Questo è il Friuli Venezia Giulia, questa è la disposizione delle aziende. Vai pure avanti, poi li faccio io con la domanda io non vorrei usare delle parole volgari, però ci hanno fracassato i timpani, diciamo così, con il cittadino al centro. Ci hanno venduto per mesi, per anni, degli slogan vecchi e molte persone se la sono bevuta. Io con qualche dato che vi fornirò tra poco vorrei chiedere a voi di rispondermi se realmente, adesso come adesso, la sanità del Friuli Venezia Giulia mette il cittadino al centro. La seconda domanda a cui vorrei cercare di dare risposta è se realmente, come abbiamo sentito anche prima, no? Massimo diceva siamo benchmark, no? Sì, nei primi 5 forse no. A che punto siamo? Verso dove sta andando la sanità del Friuli Venezia Giulia? Allora, siamo partiti, vi dicevo, nel 2014, dove ci hanno raccontato questi principi condivisibili, che adesso vedremo. C'è stato un primo atto legislativo con cui si è abrogata una riforma Tondo, che era stata fatta nella precedente legislatura, che non era una riforma, era un riassetto istituzionale. E poi si è cominciato a parlare dell'invecchiamento della popolazione, del fatto della cronicità, che sono realmente le criticità della sanità e quelli che influenzeranno la sostenibilità, appunto lo sviluppo del territorio, come diceva Massimo, no? L'assistenza domiciliare. E questi sono principi che nessun professionista, che sia di destra, che sia di sinistra, che sia del Movimento 5 Stelle, indifferente, nessuno mette in discussione. Quindi principi condivisibili. Ma quando si passa dalla teoria alla pratica iniziano le criticità. E noi abbiamo criticato aspramente questa riforma sanitaria, sia nel metodo con cui è stata costruita, sia nel merito. Vediamo rapidamente alcune delle criticità. La condivisione, come è stata fatta la condivisione con i professionisti? Sono stati fatti 10 gruppi di lavoro con 80 professionisti, ancora oggi questi nomi sono sconosciuti. Perché sono tenuti sconosciuti? Perché è mancata la trasparenza in questi gruppi di lavoro. Perché vicino a professionisti emeriti, primari, molto competenti, c'erano i soliti imboscati della politica. C'erano le sole persone che erano lì solo perché erano amici di... Vi faccio un esempio, io sono fisioterapista, 4 anni fa lavoravo in distretto sanitario a Trieste, la mia collega, che è l'unica fisioterapista che ha partecipato di questi 80 professionisti ai gruppi di lavoro, l'unica, non aveva nessun ruolo all'interno dell'azienda, era in aspettativa, era la segretaria del consigliere regionale Rotelli. E questo è il presidente di commissione. Questo era il suo unico merito, essere segretaria di un esponente del PD. Per questo era lì. Quindi nomi sconosciuti, trasparenza zero. Andiamo avanti. Qual è la tempistica per fare una riforma che prende più della metà del bilancio della regione? La riforma è stata depositata a metà agosto. Come immaginate, ad agosto il Consiglio regionale non si lavora moltissimo, la maggior parte delle persone sono in ferie, è stata votata è stato concluso l'esame il 2 di ottobre. Vai avanti, poco più di un mese, neanche, di corsa, per votare una delle riforme, un pilastro, una delle riforme più importanti della legislatura. Vai avanti. Abbiamo detto, prima si parlava del decreto Balduzzi, come abbiamo recepito noi in regione i decreti nazionali, un po' come ci faceva comodo. Prima si parlava dei 3 per 1000 posti letto per acuti, i 0,7, noi abbiamo scritto 0,7 posti letto di riabilitazione. Nel decreto Balduzzi si parla di riabilitazione e lungodegenti post-acuti, da cui noi abbiamo preso quello che ci andava bene. Vai avanti. Sono stati riconvertiti gli ospedali, che in realtà già nella legge precedente si parlava di riconversione di ospedali, ma qui li abbiamo riconvertiti, appunto, vai avanti, senza tener conto che c'erano già delle esperienze virtuose sul nostro territorio. A Sacile c'era già stata quella riconversione e non c'erano più posti per acuti, c'era riabilitazione post-acuti, che andava incontro a quello che è il bisogno di salute dei cittadini. Quindi c'era già un'esperienza valida. Non si è tenuto in considerazione di questo e ha detto, sì, bisogna... questa parte qua non c'entra. Evidentemente il peso anche
dei riabilitatori, dei fisiatri aveva avuto un grosso peso, e quindi la parte, i piccoli ospedaletti, diciamo, che sono chiamati presidi ospedalieri per la salute, ma che non sono ospedali più, sono presidi territoriali, sono cronicari praticamente, non sono più ospedali, hanno messo il nome ospedale solamente per rassicurare le persone. No? Si gioca con i termini sempre, non li chiamano termorizzatori, sono inceneritori, li chiamano ospedali, non sono ospedali. Ditelo ai cittadini che non sono ospedali, perché se uno va lì pensa di trovare tutto, ma non è così. Sono truffe semantiche. Sono truffe semantiche. E come avete detto, sono stati tagliati molti posti letto, non sono ancora riusciti a completare questi tagli, ma sono stati fatti importanti tagli, avanti, nonostante, come ha detto prima anche Massimo, in Europa i posti letto sono molto più alti. E infatti cosa succede? Succede che quando uno va in pronto soccorso non trova più, il medico non ha più dove ricoverare la persona, perché non ci sono posti letto. E quindi le corsie del pronto soccorso con le barelle sono diventate le parti praticamente, con gente che aspetta 10, 11, 12 ore in pronto soccorso perché non abbiamo più dove mettere le persone. Con i flussi, e guardate, è pubblico il report quest'anno del primo quadrimestre degli accessi al pronto soccorso, che non sono ridotti, anzi sono aumentati, perché l'ospedale, perché il territorio non sta facendo ancora da filtro, e quindi arrivano tutti là e lì con un tappo si fermano. E quindi aumentano anche i tempi di attesa. Sono state fatte scelte, possiamo discuterlo, qua c'è qualcuno che viene anche da quelle parti, hanno tagliato, si parla di accessibilità, ma qual è l'accessibilità se chiudo i punti che sono più lontani, no? Possiamo discuterne ore anche, però parliamone. Scelte che sono fatte solamente a seconda della vicinanza politica di chi governa quel comune. Vai avanti. Come vi dicevo, qual è l'assetto che ci ha portato la riforma sanitaria? Abbiamo ridotto un pochino il numero di aziende. Siamo passati da 12 enti, calcolando sia l'IRCS che le aziende ospedaliere e quelle territoriali, a 8. Mentre, se andiamo avanti, quando votavamo quella riforma, cosa ci diceva il DEF nazionale? Ci diceva che nelle riorganizzazioni si erano dimezzati il numero di aziende. E cosa ci diceva anche allora il rapporto OASI? Ci diceva che la dimensione media delle aziende era di più di 410.000 abitanti. Noi siamo passati da 200.000 a 240.000. Significa che abbiamo ancora aziende piccole, che si poteva lavorare con aziende più grandi. Ma perché si tagliano posti letto per risparmiare e si mantengono tante aziende? Tante aziende, tante poltrone, tanti posti da nominare. Vai avanti. Quindi, attuazione della riforma. Se vi ricordate prima, all'inizio vi dicevo, si fa la riforma perché c'è la cronicità, si fa la riforma perché le persone sono anziane. Cosa è successo appena approvata la riforma? Si sono dimenticati in Bassa Friulana che c'era un infermiere di comunità che andava in pensione e non l'hanno rinnovato. Si sono ricordati a Trieste, che è la città più vecchia della regione, che c'era un riparto di geriatria, non lo stavano più per prevedere. Per cui, dove è l'attenzione? No? Si è fatto il piano di emergenza-urgenza, si è fatto un protocollo con l'università che il collegio di primari giudica assolutamente iniquo, perché è totalmente sbilanciato. Casualmente l'assessore regionale della sanità viene dall'università. Non è che bisogna privilegiare uno e l'altro, ma deve esserci un bilanciamento, perché ognuno lecitamente difende i propri interessi. E poi, come diceva anche prima Massimo, si chiudono centri anche prelievo pubblici e casualmente ne spuntano come funghi centri prelievi privati. Si affida al privato quello dove si guadagna. Dove si guadagna, lì va il privato. E quindi questo è il nuovo assetto. Quindi non le 3 aree vaste che avevamo una volta, no? C'era l'area vasta pordenonese, udinese e triestina, ma questo strano assetto con questa azienda montana, collinare, che arriva fino al mare, e se uno è qui deve fare riferimento al posto che è di quassù, si unisce Gorizia con la Tisana, che è praticamente in Veneto, con modi di lavorare. Questa è un'azienda strabica, la chiamano, perché ha
una delle poche cose forse che si può salvare dell'effetto Balduzzi è il principio hub and spoke, nel senso che le cose difficili, le cose complesse vanno fatte negli ospedali grandi. Però non bisogna... Di alta specializzazione. Di alta specializzazione, non possiamo avere trapianti del fegato dappertutto, no? Però, e quindi deve esserci una collaborazione dei percorsi rodati tra gli ospedali di riferimento, cosiddetto hub di secondo livello, e gli ospedali diretti, quelli più piccoli. Cosa hanno fatto? Qui ci sono due ospedali, c'è un ospedale su 2 sedi che è appunto punto di riferimento Udine, qui c'è un ospedale sempre su 2 sedi che ha come ospedale di riferimento Trieste. Ospedale riuniti. Sì. Nella Bassa Friulana, Palla, Palmanova Tisana e Gomone. Sì. Riuniti. Poi tra l'altro loro dicevano si fonde così c'è una buona integrazione tra l'ospedale e il territorio. Ma io mi chiedo, il territorio dell'ospedale di Udine è solo questo piccolo qui o Udine è punto di riferimento per tutta questa grande area, no? Tra l'altro, parlando con i professionisti, cosa ti dicono? Sì, devo centralizzare un problema grave che ho sul mezzo, siccome non è nella mia azienda, quando faccio una risonanza magnetica, quello che lavora nell'ospedale A non vede gli esami, devo fare i dischetti. E quindi quello che è traumatizzato, che deve andare di là, siccome ho fatto questa bellissima organizzazione che non si capisce quale senso abbia, se non una spartizzazione politica delle aziende. Sapete com'è? L'ha definita, ha dato una perfetta definizione pochi giorni fa l'ex assessore Fasola. Ha detto questa è una distribuzione etilica delle aziende. Cioè, solo uno che ha bevuto fa delle aziende così. Oppure, vai avanti, oppure probabilmente il cittadino non è al centro, quindi vi do la prima mia considerazione, ma dopo ditemi voi se dopo tutti questi dati può coincidere, e gli interessi che sono maggiormente difesi con questa organizzazione è quello degli interessi della politica, quindi gli interessi della politica al centro. Brevemente, un altro tema. Verso dove stiamo andando e verso dove vanno la qualità dei servizi. Pochi giorni fa è stato pubblicato lo studio di cittadinanza attiva. In questo studio ci sono un messaggero titolato sale ai primi posti il Friuli Venezia Giulia, quindi grandi risultati, no? E l'assessore... Perché sono scese tutte le altre. L'assessore si vantava e diceva: guardate che noi abbiamo dei tempi per l'emergenza urgenza, tempi medi di 15 minuti, per cui siamo tra i migliori a livello italiano. Peccato che si riferisse ai dati del 2015. Dati del 2015 in cui non c'era né il numero unico, né la centrale unica, non c'era ancora il piano dell'emergenza urgenza che è stato fatto a fine 2015. Ancora adesso non è applicato per l'emergenza. Quindi, cioè, di cosa stiamo parlando? E si vantano dei grandi risultati, no? E quindi siamo tra i migliori, con dati vecchi. Probabilmente c'eravamo già tra i migliori, e invece stiamo lentamente, anche non tanto, vedremo adesso i dati, scendendo. E quindi, piano dell'emergenza urgenza, in agosto, dopo moltissime segnalazioni, e le vediamo quotidianamente nella provincia di Udine, nella provincia di Pordenone, a Trieste, continue segnalazioni di ritardi. Io cosa ho fatto? Nel mese di luglio avevamo continue segnalazioni, continui articoli sui giornali, segnalazioni tra l'altro da parte di cittadini, ma anche da parte di operatori, quelli che hanno il coraggio magari di contattarti, anche se non se la sentono di farlo pubblicamente, perché come è stato detto prima rischiano il licenziamento poi. A seguito di continue segnalazioni ho detto, non voglio strumentalizzare, perché strumentalizzare può essere anche un caso isolato. Chiediamo i dati ufficiali. Ho chiesto i dati ufficiali. L'assessore naturalmente non me li ha forniti, questo ho chiesto a luglio. In agosto l'assessore dice: andiamo benissimo, dal suo avvio la centrale unica ha portato dei miglioramenti. Rispettiamo gli standard, che sono, lo dico per chi non lo sappia, 8 minuti dall'arrivo dell'ambulanza per i codici rossi e i codici gialli, che sono i più gravi, entro 20 minuti per l'area extraurbana, sempre per i codici rossi e i codici gialli. Abbiamo aumentato la percentuale di casi in cui rispettiamo la legge. Siamo passati dal 64,2 al 71,7.
Per cui benissimo, io sono un po' arrabbiato, ho detto scusa, ma te l'ho chiesto un mese fa, non mi fornevi i dati, adesso esce sul giornale. No? Allora, andiamo a vedere, dopo qualche settimana mi sono arrivati l'accesso agli atti, che questa cosa lunga, che adesso non vi leggerò tutto, è anche poco visibile dalla diapositiva. Comunque, è il rispetto della legge nell'area urbana e l'area extraurbana per provincia, per i codici rossi e i codici gialli. È veramente, come aveva detto l'assessore, e questi sono dati ufficiali che mi sono stati forniti dalla centrale che si occupa del 118, della Sores, la centrale unica di Palmanova. Vai avanti. Questi sono i dati. Nell'area extraurbana, sul 100% dei casi, quindi parliamo di codici rossi e codici gialli gravi, 3 su 10 non rispettano le tempistiche di 20 minuti, per cui arrivano più tardi di 20 minuti nell'area exurbana. Pensate, se un codice rosso non è proprio splendido. 3 su 10 non rientrano nella legge. A Trieste, stranamente, ancora peggio. Il 40% non rispetta la legge. Nell'area urbana, dove abbiamo... Comunque in Friuli dicono che notoriamente voi triestini fate tutto in ritardo. Noi facciamo tutto in ritardo. Però mentre i friulani sono grandi lavoratori, però guardate cosa succede quando parliamo dell'area urbana, che non è così ben definita dalla normativa. La situazione è drammatica, perché gli 8 minuti in area urbana vengono rispettati solamente nel 16,2% dei casi. Allora, dobbiamo vantarci dei dati o dobbiamo analizzare le criticità per migliorare? Mi chiedo, no? Il 70% arriva oltre gli 8 minuti, il 70%. Cioè, io non mi vanterei. Se guardiamo Udine, il dato è peggiore. Perché? Perché loro dicono che bisogna fare più postazioni sul territorio, adesso come adesso sono abbastanza concentrate. 76,7. Anche perché la densità abitativa è minore in questo territorio rispetto Vai por avanti. Questi sono dati ufficiali forniti dalla direzione, chi vuole glieli posso fornire. Non solo, ma la cosa più grave viene adesso. Cosa c'è scritto nella relazione? 2 cose. Questi qua sono i tempi a disposizione della centrale operativa della Sores, quella del 118 unica, dalla chiamata all'arrivo sul target dell'ambulanza. Non sono compresi i tempi del 112. L'operatore laico che risponde prima e che quando va bene risponde in 3-4 secondi, quando hanno tante telefonate ce ne mette un po' di più, tratta la telefonata, mette nome e cognome, individua il posto dove, con tutte le difficoltà del caso, se in montagna le celle sono più grandi è difficile trovarlo, se in città chiama da un numero fisso magari se non è centralino trova subito la localizzazione. Poi passa la telefonata all'infermiere del 118 della Sores. Dopodiché incomincio a registrare. Significa che quei dati che avete visto prima andrebbero ancora a peggiorare di più. Dopodiché cosa mi dice? Nonostante in agosto l'assessore mi ha detto siamo migliorati, quando io ho chiesto ok, facciamo il paragone, prima, dopo, vogliamo ragionare in maniera scientifica, non vogliamo ragionare sull'emozione. Il direttore dell'area mi ha detto che i dati del 2016 sono ancora in fase di raccolta e normalizzazione e risultano poco affidabili. E quindi non mi hanno ancora fornito il confronto. Io l'ho avuto da qualche operatore e vi posso dire che erano migliori. Adesso infatti si parla, magari vediamo se vale la pena mantenere l'operatore laico, se è meglio avere, come in Francia, in altri posti dove non c'è l'operatore laico ma va direttamente un operatore di secondo livello, o se semplicemente mantenere l'operatore laico ma mantenere contemporaneamente sia il numero 112 ma anche il 118 per la chiamata diretta. Questa cosa devi spiegare brevissimamente perché non tutti sanno del nuovo numero unico. Sì, il numero unico è una provvisione europea. Noi rischiavamo di essere in infrazione. No, eravamo già in infrazione. Sì, eravamo in infrazione perché non ci eravamo adeguati. Adesso la prima regione a essersi adeguata è la Lombardia. Noi naturalmente, non ve l'ho detto prima, siccome anche la riforma sanitaria nel 2014 l'abbiamo fatta ancora prima che uscisse il decreto ministeriale 70,
perché vogliamo essere i più bravi, quindi noi, anche se siamo speciali, non ci interessa, recepiamo tutto. Basta essere i primi della classe sempre e mettere una medaglietta, perché quello è l'obiettivo, no? Cioè non è partiamo con calma, vediamo se funziona, vediamo se i tablet funziona, che sono stati ritirati, vediamo se la tecnologia non va in crash tra il sistema in sì e il nuovo. Noi si parte perché dobbiamo essere veloci. E io ho tutto il rispetto, non solo per i cittadini che aspettano il soccorso, ma anche per gli operatori, che sono quelli maggiormente in difficoltà, e quelli che si impegnano ogni giorno e che spesso pagano le conseguenze di scelte politiche inadeguate, perché sono gli operatori in prima fila che poi rischiano anche. E vi dico, noi alla fine ci stiamo lentamente adeguando a quello che è il numero unico, che è il numero unico europeo, che è il 112, perché se viene una persona straniera qui, deve esserci un numero unico, no, di risposta, che è stato recepito qua da noi come, con questa organizzazione, quindi un operatore laico che risponde precedentemente e che passa poi la centrale al secondo livello, che sono la polizia, o i vigili del fuoco, i carabinieri o agli infermieri della centrale del 118. Anch'io mi sono dilungato. No, solo per dire che laico significa un operatore di call center. Di call center. Vai pure avanti. E poi lasciamo spazio alle domande. Questo invece, e anche vorrei rispondere alla domanda, prima vi ho detto se il cittadino al centro, siamo ai primi posti. No, questo qui è uno studio che può essere anche criticato, perché insomma la sanità può essere vista da molti punti diversi. È uno studio che è uscito qualche mese fa, il CREA. Vi segnalo, mentre cittadinanza attiva, di cui si vantava l'assessore, non è un organo scientifico, il malato, tutto il rispetto importante che ci sia, qui invece c'è un'università e c'è una ricerca che è stata fatta, che analizza alcuni parametri. Noi siamo passati, vai pure avanti, dal secondo posto del 2013 al penultimo posto di oggi. Tra l'altro anche il direttore Marco Longo era uno tra quelli, ex direttore centrale, era uno tra quelli che ha partecipato nel fornire i dati e nella valutazione. Il ranking che fa sintesi di tutti quelli che sono i parametri indicatori ci ha portato al penultimo posto. Per cui non si analizza tutti i dati, però insomma adesso è lungo anche... 4 anni e mezzo questo. Sì, non vuole dire che... Non vuol dire per alcuni indicatori. Per alcuni indicatori abbiamo fatto... All'interno dello studio si dice che su qualcosa siamo migliorati, ma evidentemente quello che secondo me pesa appunto molto vai pure avanti, è il fatto che gli operatori sono quelli, no, che sono maggiormente presi in mezzo e tra l'altro le performance migliori ce le avevamo magari con i pagamenti per la farmaceutica, dove siamo molto sempre precisi, quasi asburgici. Però su altro, no, sulla percezione che hanno gli operatori della sanità, siamo a picco. Qual è la proposta del Movimento 5 Stelle? Intanto non pensiamo di detenere verità. Io credo che la cosa, forse l'errore più grande che ha fatto questa maggioranza nel governo è quello che non ha ascoltato abbastanza. Non ha ascoltato abbastanza i cittadini, non ha ascoltato abbastanza gli operatori. Per cui la regola dovrebbe essere, secondo noi, ascoltare per governare e quindi proposte dal basso. Governare ascoltando. Quello che abbiamo fatto già nel 2014 è proporre, abbiamo girato tutta la regione facendo degli incontri spiegando la riforma che stava per essere varata e abbiamo fatto delle votazioni per capire come anche la pensassero i cittadini e gli operatori. E quelle sono state le proposte che avevamo fatto nel 2014 per cercare di migliorare la riforma Serracchiani. Non ci siamo riusciti e quindi abbiamo votato contro. Dopo la riforma abbiamo fatto di nuovo un giro per la regione e abbiamo messo anche su Rousseau una proposta di legge per raccogliere suggerimenti. E adesso questa proposta di legge è in revisione e a breve la pubblicheremo e sarà una delle proposte anche per le prossime campagne elettorali. Riassumendo, quali sono le proposte? Questo è il frutto, e ringrazio anche per le persone che sono qui presenti, un po' del gruppo di lavoro. Qual è la sanità che vogliamo? Riassumendo, intanto vogliamo una sanità pubblica e di qualità. Si sta privatizzando.
ormai 11 milioni di cittadini non si curano perché non ce la fanno. Se va avanti così si curerà solo chi avrà i soldi. Deve esserci una sanità pubblica. Questo è il primo punto. Il secondo punto, il grosso legame che anche a livello nazionale nel programma c'è stato e in continuità abbiamo anche noi, il grosso legame che c'è tra un ambiente salubre e cittadini sani. Il terzo punto, la partecipazione attiva dei cittadini e della comunità nella promozione della salute e nella costruzione di un welfare di comunità. L'ultimo punto, ricollegandomi anche al tema delle vaccinazioni, ma anche di altre scelte, un sistema di educazione alla salute, diritto-dovere, ma anche scelte, non c'è, eccolo qua, scelte terapeutiche libere e consapevoli. Quindi salute, un obiettivo sanitario ma anche sociale, vai pure avanti, una diversa riforma che noi abbiamo l'ambizione di chiamare a 5 stelle, puntare su quello che è il pilastro che deve essere la prevenzione, salute, alimentazione, attività motoria, e una diversa organizzazione che veda un po' meno gli interessi della politica, un po' più un sistema efficiente. E poi un obiettivo che è anche sociale, perché come prima accennava anche Massimo, anche il reddito dà salute, l'istruzione dà salute. Reddito di dignità. Reddito di dignità. Vai pure avanti. Riassumo brevemente alcune modifiche alla riforma sanitaria, che è la riduzione ulteriore del numero delle aziende. Anche nel gruppo di lavoro abbiamo discusso un'unica azienda, non siamo tantissimi, 1.200.000 abitanti potrebbe essere, però è un territorio vasto, per cui provvisoriamente anche passare alle 3 aree vaste, recuperare quei dati e quei percorsi dei cittadini ha un senso. Ospedali di rete che devono continuare a essere forti, no? Non si può pensare di chiudere tutti i presidi e accentrare tutto in 3 ospedali. Neanche troppi, però devo garantire l'accessibilità. Devo garantire l'accessibilità e la sicurezza. I CAP, di cui si è molto discusso, non come scatole vuote, ma come un'organizzazione che possa promuovere la salute e la gestione della cronicità, revisione dei protocolli d'intesa dell'università. Questi sono alcuni punti che metteremo anche al voto sul programma. SCAP. Criteri di nomina, abbiamo detto prima, dei direttori generali, meno condizionati solo dalla vicinanza politica e più sul merito, e anche un diverso cronoprogramma nella questione di un'eventuale riforma, perché non si può pensare di chiudere posti letto, tagliare posti letto, chiudere ospedali e domani, forse, un giorno, potenziare il territorio. Ho un vuoto di assistenza. Una riforma tutte le riforme hanno un costo e devo prima rinforzare il territorio e poi posso gradualmente chiudere posti letto, tagliare gli ospedali. C'è un bel esempio che fa il consigliere Pustetto, il nostro collega, che dice: quando hanno inventato il casco hanno tagliato posti di neurochirurgia, però prima hanno messo il casco, hanno ridotto le persone ricoverate in neurochirurgia e poi hanno tagliato i posti letto e non se ne è accorto nessuno. L'ultima parte è quella comunque di partire dalla valorizzazione del personale. Qui brevemente l'importanza della prevenzione primaria, stili di vita, alimentazione, su cui anche abbiamo lavorato molto, cercando di avere dei bandi a chilometro zero con prodotti salutari, non macchinette che fornissero solo schifezze, ma anche un welfare di comunità, vi dicevo. Ultimo punto, partire da quelle che sono anche le esigenze principali dei cittadini, liste di attesa, attraverso l'informatizzazione, ma anche il controllo di quello che è l'intramenia. Noi abbiamo una legge sulla lista d'attesa che non viene applicata. Dopo 5 anni ci hanno dato il prima volta il report sulla lista d'attesa, erano 5 anni che non veniva rispettata. Se uno va a leggere lì, cosa vede? Dice, bisogna aspettare molto tempo per fare una risonanza. Se uno legge l'ultima pagina, sì, però comunque c'è ancora spazio per fare risonanze perché non vengono utilizzate abbastanza. Probabilmente c'è anche un problema di organizzazione, no? Tutti vorrebbero avere la risonanza sotto casa, assolutamente no, deve essere il numero adeguato, però vanno utilizzate. È impensabile che io non utilizzo la risonanza pubblica come fa un privato, no? Dove la utilizzo dalle 8 mattina alle 8 di sera, non solo. Bisogna vedere il ticket, perché tante volte un esame mi costa di più nel pubblico che nel privato, è una cosa scandalosa, questo spinge
sia i tempi d'attesa che le costo del ticket a privatizzare. Informatizzazione che va portata assolutamente a compimento, perché è un punto poi importantissimo, l'organizzazione professionale, soprattutto dei medici regionali, ma anche delle professioni sanitarie. Informatizzazione che anche e soprattutto dei medici regionali può consentire anche una migliore gestione della cronicità. Intervenire il piano emergenza-urgenza e poi fare sperimentazioni che non prevedano solo il metodo prestazionale, ma che paghino la salute in quale modo. No? Noi ormai siamo passati alle aziende dove si pensa solo a fare bilancio, invece dovremmo anche guardare quelli che sono gli esiti di salute, forse un po' di più. E quindi, nell'ottica di ascoltare, io dico a voi la parola come è il titolo e passo il microfono a